10 novembre 1928 Nasce a Roma Ennio Morricone. Sui banchi delle elementari conosce Sergio Leone, il regista con il quale a partire dal 1964 stringe uno straordinario sodalizio professionale. Da questa collaborazione nascono le colonne sonore di Il buono, il brutto e il cattivo, per un pugno di dollari e c'era una volta il West. Dopo 5 nominations non premiate, il 25 febbraio 2007 gli viene conferito il premio Oscar alla carriera per i suoi magnifici e molti sfaccettati contributi nell'arte della musica per film. Il Kodak Theatre si alza per la standing ovation. A consegnargli la statuetta è proprio Clint Eastwood, l'icona dei Western che Morricone ha contribuito a rendere indimenticabile.